Ci siamo? Fate il timer! Dov'è? Qua! Crunch e crunch al libro! Due! Uno! Crunch! 20 secondi di crunch! Ancora! 10 secondi! Poi crunch al libro! 3 secondi! Uno! Crunch al libro! Hop! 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 Poi di nuovo crunch! Uno! Crunch! Dai eh! Fammi bere il crunch! 10 secondi! 5! Poi di nuovo crunch al libro! Uno! Crunch al libro! 3! Uno! Pausa! Primo addomino! Per pepepepepe! Crunch al libro singolo! Partiamo! Mano destra! Gamba sinistra! Chi siamo? Via! Crunch al libro singolo! Mano destra! Gamba sinistra! Nei 10! Crunch classico! 5 secondi! 5 secondi! Uno! Crunch classico! Ho l'addome già stanco io! 2! 5 secondi! Crunch al libro! Altro lato! Mano sinistra! Gamba destra! Vi spiego perché! Sto registrando il piano per maggio! A maggio! Ripartiamo bomba! 5 secondi! 2! 1! Crunch! 5! 2! 1! Pausa! A maggio! Ripartiamo a bomba! Con gli allenamenti! 3 a settimana! Che vi registro! Che vi metto sull'app! Adesso andiamo! Tuck crunch! Via! Hop! 20 secondi! Tuck crunch! Mani tese! Che vanno verso i piedi! 2! 1! Clap crunch! Mi tocco le manine! dietro le cosce! 3! 2! 1! Tuck crunch! 15! 10! Dai bomber! Dai! 5! 1! Clap! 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 Dai! Pauva! Unicorn crunch! E si tappo! Aperitivo con cotto oggi! Unicorn! Dai! Vai! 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 10! 10! 10 secondi! Dai! Chi ci sei? Sit up! Hop! Hop! Su e giù! Hop! Dai! Unicorno! Unicorno! ! 5! 6! 6! Dieci, cinque, pausa, no scusate si fa, quale pausa? Cotto che dici, cotto che dici, ora pausa, perdonami, fermi in vita loca, crunch, destra sinistra, così eh, con le manine, via, sinistra, destra, sinistra, destra, hop, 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 tre, uno, double crunch, mi apro, mi chiudo, mi apro, mi chiudo, crunch sinistra, destra, Dai, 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 te o trei, due, uno, double, hop, hop, dai, dai, pausa, Cross crunch, te lo ricordi? Di qua, di là, relax, via, cross crunch, nei venti, nei dieci, heel tap, 8, 3, 2, 1, heel tap, tocchiamoci i talloni, 3, 1, cross crunch, dai, dai, 10, solo 5, 2, 1, heel tap, 3, 2, 1, heel tap, 3, 2, 1, pausa, addome fiammante, Basico tempo, vuol dire, bicicletta, lenta, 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 via, lenta, eh, nei dieci, crunch, 90, 3, 1, crunch, 90, 1, crunch, 90, dai, dai, 3, vai, si col tempo, dai, che ci sei, dai, che ci sei, 10, 10, 3, crunch, 90, stiamo scordando, 3, 2, 1, pausa, ultimo addome, V-sit, crunch, e V-sit, ci siamo? Via, V-sit, crunch, dai, è che l'addome è già stanco, 5 secondi, 2, 1, 2, 1, v-sit, dai, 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 che lo tieni, 3, 2, 1, v-sit, crunch, Ancora, 12, 8, 5, 3, 2, 1, v-sit, abbiamo finito l'addome, 5, 3, 2, 1, bang!